fiamma al parco sta aspettando oscar ad un certo punto ciao fiamma cosa stai facendo ciao oscar sto guardando questa scatola e perché guardi una scatola perché si muove arriva una bambina ciao che cosa state facendo guardiamo questa scatola si muove e fa anche uno strano rumorino un altro bambino si aggiunge al gruppetto ho sentito bene una scatola che si muove wow ma tu li conosci questi bambini veramente no ciao io mi chiamo vanda e io flippo ciao io sono oscar e io fiamma intanto il rumore aumenta e la scatola si muove anche un po di più l'apriamo io ci penserei un po su dice flip timoroso e se poi scoppia idea idea la apriamo da lontano fiamma prende un lungo rametto e piano piano cerca di aprire la scatola ma all'improvviso ecco lo sapevo è scoppiata ma no guarda un cucciolo wow che carino l'avrà dimenticato qualcuno cerchiamo il padrone brontola il cucciolo ma non potrebbero tirarmi fuori da questa scatola finalmente fuori dalla scatola scusi è suo questo cane no scusi è suo questo cane no mi scusi per caso è suo no non è di nessuno teniamolo noi allora dobbiamo dargli un nome potremmo chiamarlo cane è un cane no che bella scoperta tutti cani si chiamano cane ci vuole un nome tutto suo anche tutti i bambini si chiamano bambini ma tu per esempio ti chiami flip fuffi ehi fuffi a chi chiamiamolo bobo che ne dite aiuto sono terribili questi nomi il cucciolo è un po preoccupato e protesta a modo suo ehi avete sentito ce l'ha appena detto lui il suo nome lo chiameremo wolf se unisci le iniziali dei nostri nomi vanda oscar flip e fiamma viene fuori wolf wow giusto allora approvato evviva evviva saremo un fantastico gruppo di big bambini in gamba e adesso wolf ascoltami bene non litigare con gatti uccellini gioca con i bambini ma senza zannare la palla non andare a mangiare nella ciotola di altri cani ma condividi la tua capito tutto tutto per bacco mi so che diventerò proprio un cig un cagnolino in gamba noi avremo cura di te wolf di te e dei gatti e degli uccellini di tutti gli animali degli alberi nella natura e degli alberi nella città della città e dei suoi cittadini tutti saranno nostri amici e noi saremo amici della terra insieme faremo una formidabile big band ehi wolf torna qua dove vai lascia stare quel gatto cosa ti abbiamo detto ma io cominciavo a prendermi cura di lui